Pulicenella sapete che dice? Che paese significa mon, sape solo che è largo e che è ton e non dà ne pariente né amici, dice o quando portatelo a me. Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella è padrone del paese, Pulicenella fa tutto così, Pulicenella si arriva in un fisso, cavules, cassaccio, fa spesso, dice o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella sapete che hanno tutti i vizi della rosa marina e perciò che se c'è da mattina, vuoi sapere, se andate a lei, se trattene, dice o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella ha dretto il sportello e l'ufficio domanda e risposta, risponde magari di questo, perché questo e perché? Pulicenella dice o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella sta sempre stonata, poverilla, non sape non sente, ma si appura che la povera gente si ha mettuta un sordo a questi padri, dice o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella non dà il giudizio, non ci pensa che ho trame scassato, se ho il biglietto e la vite pavata, bene o male, va fatto servizio. Rice o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella ha segnato, ha guardato, rintovic di tale, di tale, sa da fare un lavoro stradale, sa da fare, ma però si è fermato. Rice o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella, Trish, firmate questa causa, l'abbiamo vinciuta, si è sicuro che ha già l'hai perduta. Ecco tutto che ha avuto ammazzato, Rice, o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella, la piace nelle carte, specialmente si sono segnate, che lì buona si è tenastipata. E il soggetto che mette in descarte, Rice, o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella è spassosa, se spassa quando porta il cartello arretrato, sono in posta di uscita d'entrata, però esse non pavano a tasse. Rice o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella è padrone del paese. Sabe vita, miracolo è morta, per per tos, per senga, per porta, mette a ricchia. E se squaglia all'inglese, dice, o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Pulicenella è meno rolietta, quando trassa il vapore in due porti, e non aveva né colpa né torta, quando afferrò stranieri per pietta. Dice, o quando portatelo a me? Pulicenella sapete chi è? Perepe, perepe, perepe. Grazie. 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 Grazie.